Assessore, ha approvato oggi il piano operativo per numerosi interventi di viabilità. Sì, è il piano operativo delle opere di manutenzione straordinaria e realizzazione per quanto riguarda FVG Strade, che si compone sostanzialmente di due parti. Da una parte la realizzazione di interventi che hanno già un avvio di progettazione e che quindi possono essere cantierati entro quest'anno, che ricomprendono molte criticità sia dal punto di vista della sicurezza che dal punto di vista dell'impatto più propriamente detto delle infrastrutture sul territorio, e una seconda parte che riguarda l'avvio della progettazione di una serie di opere che quindi riteniamo importanti e rilevanti per il nostro territorio regionale, la cui attuazione evidentemente avverrà nei mesi successivi. Un programma chiaro, con forti priorità, in cui l'attenzione ai territori cerca di coniugarsi con gli elementi di sicurezza. Ad esempio interveniamo sul famoso bivio ad H, che è il maggior punto di incidentalità della regione, come rilevato dal nostro MITRIS, dal nostro sistema di rilevamento dell'incidentalità. Quindi una programmazione molto attenta proprio al tema della sicurezza, al tema della soluzione dei punti critici e alla prioritarizzazione di questi interventi.